Lo sapevi che in Sicilia esistono frutti antichi, misteriosi e quasi dimenticati? Frutti che non trovi nei supermercati, ma che custodiscono segreti tramandati da secoli. Oggi ti parlo di due di questi gioielli nascosti, Pumu Cola, la mela cola e le pere di San Giovanni. Due nomi che sembrano usciti da un racconto popolare. E in effetti lo sono. La mela cola, conosciuta nelle campagne siciliane a metà costa dell'Etna, è un frutto antico, profumato, dal sapore intenso. Si dice che protegga dalle energie negative e che porti fortuna a chi la raccoglie nel giorno giusto. Le pere di San Giovanni, invece, maturano proprio intorno al 24 giugno. La notte più corta dell'anno, legata a riti solari, falò e misteri. Molti le raccoglievano a digiuno per ottenere protezione e salute per tutto l'anno. Ma c'è una cosa che quasi nessuno sa. Questi frutti sono collegati ai riti del solstizio d'estate. Antiche pratiche che univano il cibo alla magia. Sono piccoli tesori dimenticati, ma vivi nella memoria della nostra terra. E tu, li conoscevi? Scrivimi nei commenti se li hai mai assaggiati, o se vuoi che ne parli ancora. Seguimi per scoprire la Sicilia più vera, quella nascosta, quella magica.